veniamo al fulcro principale della serata. Le associazioni Suono Musica e Impronte collaborano ormai da 10 anni alla realizzazione di musical per ragazzi dell'età scolare nel comune di Orbassano e nelle scuole del territorio Volvera, Rivalta e Sangano. Si occupano di offrire un contesto educativo e ricreativo in cui i giovani possano esaltare la loro creatività e trarre vantaggio dalla collaborazione con gli altri, acquisire le capacità per sapersi esibire in pubblico e favorire la crescita personale attraverso l'uso terapeutico nelle varie forme d'arte. Gli insegnanti cercano di trasmettere ai loro ragazzi la scoperta che negli altri vi è sempre una risorsa da valorizzare, qualsiasi sia la loro provenienza ed estrazione sociale. Valorizzare le differenze tra noi e gli altri, senza annullarci a vicenda, e mandare messaggi positivi per favorire l'incontro e capire la ricchezza della diversità. Chiara Schifo, direzione canora, Jenny Bertaggia. Direzione coreografica, Chiara Romano. In una fattoria del Kansas viveva una bambina di nome Dorothy, ma un brutto giorno un forte ciclone fece volare Dorothy e il suo cane Toto, detto Cotugno, lontano nel magico mondo di Vov. Broccoletti non risponde, l'avrò mica accoppata. Ma lo sai a chi sei caduta sopra? No, ma Toto, tu parli. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un cane nano. Però meglio di Cotugno. Allora dimmi, che ho schiacciato? Quella cattiva strega dell'Ovest. Hai fatto un favore agli abitanti di questo paese. Gli hai messo fuori uso la strega. Tu hai ragione. Ti siamo grati per aver messo fuori uso la strega dell'Ovest. Ci tormentava in continuazione sta cosa brutta. Fatemi capire, dove sono finita? E Toto, perché parla?
Questo è il regno di Bob, qui è tutto magico, ecco perché Toto parla. Tieni, prendi le scarpette magiche della strega dell'Ovest, forse un giorno ti serviranno. Ma io voglio tornare a casa mia, come faccio a tornare indietro? Devi andare a Smeralda seguendo la strada di pietre gialle, lì troverete il mago di Bob. Lui è molto potente, vedrete che vi aiuterà. Va bene, ci sarà tanta strada da fare, grazie Bobby. Così Dorothy e Toto cominciarono a percorrere la strada di pietre gialle e cammina, arrivarono e incontrarono spaventapasseri. Guarda, non si vede neanche un cane in questa strada. Beh, e io? Ma sì, a parte te, volevo dire non c'è nessuno. Sono proprio stanca, riposiamoci un po'. Ciao amici. A Toto, che stai dicendo? Guarda che non sono mica io che parlo. Sono io, lo spaventapasseri. Non ti spaventare, se parlo io qui può parlare anche lui. E tu chi sei? Un cane con la chitarra? Sì, vuoi sentire? Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare, sono un cane nano. E basta Toto, ma tu sei di paglia? Sì, ottima paglia, ma dove andate di bello? Io devo andare dal mago di Vov. Vedi, non sono di qui e lui mi aiuterà. Ti prego, Dorothy, fammi venire con te. Io non ho un cervello e sono un po' tonto. Quanto vorrei avere un cervello, potrei fare dei bei discorsi, aiutare gli altri. Ti prego, Dorothy, fammi venire con te. Datemi un cervello, che cosa ne vuoi fare? Lo voglio avere in testa, perché non ce l'ho, per questa mia smania di avere un'idea che come tutti fa pensare che rabbia mi fa. Che rabbia mi fa. Datemi un cervello. Che cosa ne vuoi fare? Lo voglio avere in testa, perché non ce l'ho. A tutte quelle menti che possono pensare che noia mi dà, che noia mi dà. Uh-uh-uh-uh-uh.
pure tu, muoviamoci. Così i tre amici si rimisero in cammino per la città di Smeralda. Ma la strega dell'Ovest tramava contro di loro. Per tutti i pipistrelli marci del mio castello, e ciù! Passi il fatto che mi siano caduti in testa, ma rubarmi anche le scarpe no, Mi hanno fatto venire il raffreddore, e ciù! Dunque, devo fare un sortileggio per non farli proseguire. Vediamo se mi ricordo la formula magica. Ballano la danza con i maghi, fanno il filtro magico per spaventare i draghi. Gira, gira il mestolo, tira sul coperchio, fuoco, fuoco, notte e dì, le streghe fan così. Quattro pipistrelli e un ragno senza un dente, questo è il filtro magico ed è il più potente. Gira, gira il mestolo, tira sul coperchio, fuoco, fuoco, notte e dì, le streghe fan così. Ecco quello che ci vuole, una gara di ballo obbligatoria. Se vorranno proseguire dovranno ballare la Macarena, il Limbo e il terribile Tuca Tuca. Vendetta, tremenda vendetta. I tre amici ignari continuavano a camminare sulla strada di pietre gialle. Quando... Muoviti. Alt! Di qui non si passa. Come no? Dobbiamo andare a Smeralda. Qui vivono i macareniani. Se volete proseguire dovete dimostrare di saper ballare il nostro ballo. Vai con la musica. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena. Macarena. Macarena tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. Y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Macarena tiene un novio que se llama. Se llama de apellido Vitorino, y en la jura de bandera del muchacho se la dio con dos amigos. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosa buena. Dala tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, Macarena, que te gustan los veranos de Marbella. Macarena, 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 que te gusta la movida guerrillera. ¡Ay! ¡Wow! ¡Promossi! ¡Potete passare! Gli amici proseguirono il loro cammino. Io ero fermissimo. Quando sentirono un rumore di ferraglia. Chi è lì? Sono l'uomo di latta. Ditemi, dove andate?
Io e Toto dobbiamo andare a Smeralda per parlare col mago di Vov. Dobbiamo andare nel Kansas. E Spaventapasseri deve trapiantarsi un cervello. Andiamo a Smeralda per parlare col mago di Vov. Tu che fai con la chitarra? Canti? Sì, vuoi sentire? Sentiamo. Vi prego, fatemi venire con voi. Io non ho il cuore, sono di latta. Mi piacerebbe tanto avere un cuore. Così saprei cosa vuol dire amare. Devo venire con voi. Ricorderò sempre ogni piccolo istante passato con te. Le mie mani sono vuote, ma io non nascondo il rumore che sento da sempre in me. In fondo all'anima non so perché lo vorrei stringere ancora una volta a me. Non so che darei per avere un cuore, per sentire i battiti solo una notte. Non so che darei per sentirmi vivo, per averti vicino solo una notte. Presto gli amici trovarono la strada sbarrata da un limbiano che disse: Alt! Di qui non si passa! Come no? Questo è il territorio dei limbiani. O ballate il nostro ballo tradizionale o non si passa. Vai, attacca la musica! Eh già, questo ballo non era proprio il mio forte. Benissimo, bravi, potete passare!
Cammina, cammina, i quattro amici arrivarono vicino a un cespuglio dove si sentiva piangere. Chi è che piange? Chi siete? Lasciatemi, non mi fate del male. Fatti vedere, siamo amici. Ma che fai? Ti spaventi? Tu che sei leone. Io sono timido e ho paura di tutto. Come mi piacerebbe avere il coraggio. So essere pauroso e coraggio io non ho. So essere lagnoso e coraggio io non ho. Per te che sei la mia passione, io ballo il ballo del tifone. Non provoco la lite se con gli altri faccio flop. Non faccio le scene perché coraggio io non ho. Per te che sei la mia passione, io ballo il ballo del tifone. Va bene, posso venire con voi, ma lui chi è? Io sono Toto, detto Cotugno, senti sto pezzo. Di qui non si passa. Chi siete? Io sono un tucaniano. Di qui non si passa se prima non ballate il tuca tuca. Va bene, attacca la musica. Mi piaci, ah, ah, mi piaci, ah, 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 mi piaci. Ma sono cotta di te, mi piaci, ah, ah, mi piaci, ah, ah, mi piace tanto, tanto, ah. Questo stranissimo ballo che faccio con te si chiama tuca tuca tuca. L'ho inventato io per poterti dire mi piaci, mi piaci, mi piaci, mi piaci, ti voglio, ah, ah, ti voglio, ah, ah, ah. È tanto bello star con te e quando ti guardo lo sai cosa voglio da te. Siete bravi! Passate! Passate pure! Bom. Finalmente i nostri amici arrivarono a Smeralda. Felici si diressero al castello del mago di Vov. Ma la strada era sbarrata. Nessuno poteva vedere il mago. Dopo tutta questa strada fatta per arrivare fin qui, io non mi arrendo. Ho visto un'apertura. Venite, entriamo. Così Dorothy e i suoi amici riuscirono a introdursi all'interno del castello quando una voce cavernosa li bloccò. Okay. Mago di Vov, dobbiamo parlarti, fatti vedere. Non potete vedermi. Tu ci devi aiutare.
parola meravigliosa lascia un profumo sopra ogni cosa. È un raggio di sole sopra gli sguardi, sopra le persone. Per la pioggia sopra il fiore, per la neve a Natale, per il sangue dentro il cuore, per il sale. Si infilò nella stanza da dove proveniva la voce e lo vide. Era un omino piccolo piccolo che parlava attraverso un megafono per contraffare la voce. Ma che cavolo di mago sei? Ecco, mi hai scoperto, sono un mago fasullo. Anche lui tanti anni fa era arrivato come Dorothy in quel paese magico. Portava con sé un liquore all'uovo di sua invenzione. Gli abitanti, assaggiandolo, gli diedero potere e lo nominarono mago di Vov. Inoltre, per evitare che la strega dell'est gli rubasse la ricetta, lui faceva costruire muri di difesa intorno al castello. Ma no, non mi dire. E adesso come faccio con i miei amici? Perché? Loro si aspettano grandi cose da te. Dorothy spiegò al mago i desideri dei suoi amici. Si può fare, falli venire. Forza amici, prima lo spaventapasseri. E quindi tu vorresti un cervello? Sì, come fai a saperlo? Sono un mago. Cosa devo fare? Chiudi gli occhi. Il mago prese un po' di sabbia, la mise in un sacchetto e la sistemò in mezzo alla paglia. Lo spaventapasseri, sentendosi la testa più pesante, disse... Grazie mago, grazie ancora. Figurati. E ora il prossimo. Vedi, sono di latta, non ho il cuore. Puoi donarmelo tu? Certo, chiudi gli occhi, devo farti un'incisione nel petto. Il mago prese un cartoncino rosso e lo ritagliò a forma di cuore. Poi incise il ferro e ve lo mise dentro. Ecco fatto, apri pure gli occhi. Oh mago, grazie! Ora il cuore, so cosa vuol dire amare. Grazie di tutto. Mio cuore, tu stai battendo. Cosa posso fare per te? Mi ero dimenticata. No, non c'è. Ora chi tocca?
Ci sono io. Sono un leone senza coraggio. Ho paura di tutti e di tutti. Puoi darmi tu il coraggio? Certo. Chiudo gli occhi? Sì. Prese dell'acqua fresca, fece finta di metterci dentro delle gocce e gli disse: tieni, questa è una pozione magica, bevila e avrai il coraggio. Oh, grazie mago, mi sento diverso, sono più forte e coraggioso che mai, come posso ringraziarti? Ma figurati! Ma come hai fatto? Vedi, Dorothy, i tuoi amici avevano solo bisogno di credere in loro stessi. Le qualità che cercavano le avevano già dentro di loro. Bene, festeggiamo! Dammi subito la ricetta del Bob. Non te la darò mai. Guarda che faccio una magia e ti trasformo in una zucchina. No, la zucchina no. Aiuto, strega del sud, aiuto. Cosa sta succedendo qui? Vuole trasformarmi in una zucchina? E lui non vuole darmi la ricetta del Bob. Tu non trasformi proprio nessuno. E tu dai un po' di liquore alla strega dell'Ovest. Vedrai che diventerà un po' più buona. Va bene. Tieni. Oh, amico caro, mago illustrissimo, intelligentissimo, bellissimo, altissimo, issimo. Beh, ma non esagerare, dai. Alt! Stop! Alt! Alt! Io voglio tornare a casa mia. Come faccio a tornare indietro? Cara Dorothy, avevi la possibilità di tornare a casa tua già da un pezzo. E come? Con le scarpette magiche della strega dell'Ovest. Le devi mettere e battere 3 volte i tacchi e in un attimo sarai a casa tua. Thank you.
non vi rivedrò mai più. Ogni volta che vorrai venire a trovarci, usa le scarpette e ci raggiungerai. E poi ringraziamo Fabrizio Presti per il video.